Fanculo l'Italia, fanculo la polizia, ammazzo i carabinieri e mi scopo Giussi Ferreri. Ragazzi, fanculo l'Italia e fanculo Zucchero di Andrè Vasco Rossi. Stiamo parlando di qualche poveretto in cerca di fama? Fanculo gli italiani e soprattutto le italiane, le troie, le donne e soprattutto le ragazze, le femministe di sinistra. Quelle troie. Silenzio, è per questo che vinciamo. Io vi dico di ammazzare i carabinieri, fanculo la polizia, non li voglio.